Il 2019 è stato un anno per Confartigianato estremamente frizzante, impegnativo e che ci ha visto su alcuni fronti molto schierati. Intanto è stato l'anno della conferma di questa presidenza, è stato l'anno in cui abbiamo anche deciso il cambio del segretario regionale che dal 1° di gennaio sarà il dottor Sergio Maset, ma per quanto riguarda le attività sindacali che abbiamo fatto, abbiamo portato avanti un'azione bivalente perché intendo interna verso un acculturamento delle aziende sui temi ambientali, per cui sull'utilizzo e il riciclo dei materiali e tutte quelle che sono le incombenze ambientali, che non sono solo incombenze ma sono anche abitudini per preservare il fragilissimo ecosistema nel quale lavoriamo. Questa è stata un'attività che abbiamo fatto in maniera trasversale con le nostre categorie, ma di pari passo anche con il legislatore regionale, dove abbiamo collaborato con la Regione Veneto nel varare alcune norme che vanno nel verso di andare a educare le imprese in nuovi sistemi che hanno a che fare con appunto la preservazione del nostro territorio. Poi abbiamo lavorato ancora una volta sul settore della casa, andando a portare le nostre istanze al legislatore, non solo quello veneto ma anche quello nazionale soprattutto per quanto riguarda gli ecoincentivi che hanno a che fare con il mercato del rinnovamento delle case e con il miglioramento e l'efficientamento energetico oltre che architettonico degli immobili esistenti. Abbiamo lavorato in maniera importante con le banche per migliorare quello che è l'accesso al credito con tutta una serie di convenzioni e di nuove idee, e abbiamo posto tutta una serie di attenzioni per quanto riguardano i macro fenomeni che hanno a che fare con la programmazione delle nostre imprese rispetto agli anni prossimi, agli anni futuri, per quanto riguarda quelli che sono le tendenze che arriveranno dal mondo dei consumatori in seguito alle importanti decisioni che sono state prese. Faccio riferimento a Brexit piuttosto che a riorganizzazioni europee e a tutta una legislazione europea che ha a che fare poi con il Made in Italy e con le certificazioni dei prodotti che noi esportiamo, ricordando sempre che il Veneto ha il 40% del proprio fatturato che viene esportato e è venduto sotto forma di beni e servizi in tutto il mondo e apprezzato ancora una volta in tutto il mondo. Ecco, l'attività che noi abbiamo fatto è nei confronti della Regione Veneto in maniera importante, ma con le nostre territoriali nei confronti dei sindaci, e a livello nazionale noi ci siamo proposti come catena di trasmissione rispetto ai bisogni del nostro territorio da poi portare al legislatore nazionale, in maniera che la nostra Confartigianato nazionale possa fare sintesi e poi da questa sintesi far nascere delle proposte di legge che vadano a favore della micro e della piccola impresa, dell'impresa artigiana. Bene, a fine anno, in occasione delle festività, l'augurio è che tutte le imprese artigiane possano trovare finalmente il tempo di essere in famiglia presenti e di poter godere delle festività proprio all'interno del proprio nucleo familiare, che è il sistema migliore per ricaricare le pile e affrontare il 2020 in maniera estremamente positiva, augurando a tutti che il 2020 sia ricco di soddisfazioni, qualsiasi soddisfazione, prima di tutto tanta salute e poi soddisfazione economica.